nostalgia della pazza folla oggi festa del 25 aprile che tutti dovremo onorare con bandiere esposte fuori dai balconi mi chiama l'amico poeta giano parti una vecchia quercia dell'antica sezione del pc e mi dice oggi ho pianto figliolo e non tanto perché mortificante per un figlio di partigiano come me sentire come hanno trattato e ignorato questa festa a parte mattarella che con la mascherina davanti all'altare della patria sembrava il faraone ramos s secondo e non tanto perché siamo chiusi ancora dentro le case a guardare i telegiornali col sole che esplode fuori aspetta che noi cantiamo bella ciao sui prati dei parchi ma perché oggi più che mai ho sentito la nostalgia della folla dei begli assembramenti di piazza dei cortei festosi delle manifestazioni del contatto umano tra gente che urla canta in coro fa i girotondi si prende per mano e dire che mi ero anche spaventato quel 25 aprile di parecchi anni fa nel 94 quando invademmo tutti a milano la piazza del duomo contro berlusconi e c'era spazio solo sulle spalle della madonnina appiccicati come acciughe in salamoia a un certo punto la folla era una massa compatta che si trascinava a strattoni da una parte all'altra senza direzione tant'è che io senza neanche accorgermi da via torino mi sono trovata poco a poco all'imbocco della galleria e quando mi sono detto qui diventa pericoloso e ho deciso di andarmene uscire dalla folla non ho trovato un punto cardinale che fosse libero c'era gente che urlava dalla claustrofobia e c'era un nano sotto di me che si aggrappava ai miei calzoni per respirare sentivo permesso permesso e io stesso mi sono sentito in annaspare sopra la folla alto come sono e urlare permesso scusate è urgente ho un bisognino non c'è stato verso di muovermi da dove ero pigiato come una mortadella in cantina e trascinato a nord ovest e a sud est da quella folla che era un corpo unico pronto al panico da sfissia ma che bei tempi figliolo e sì dico quelli sì che erano quelle sì erano feste di liberazione tu pensa mi dice che quando qualche giorno dopo nello stesso punto tra via torino e piazza del duomo quasi deserta ammirando la facciata della cattedrale dorata da una incantevole luce di sera primaverile certo punto sento avanzare una musica pop che in quel momento mi è parsa questa musica divina una musica divina perché mi ricordava mi ricordava qualcosa di stratosferico sembrava diffusa da altoparlanti oceanici quella canzone è quella canzone bellissima che faceva e se ne man alleluia essere che dice piovono uomini grazie a dio e poi mi è sembrato di sognare perché ho visto avanzare verso di me primo un camion con casse poderose e un nugolo di gay colorati che si scatenavano in una danza tribale con le braccia al cielo poi una folla seminuda e variopinta dietro di loro che invadeva completamente la piazza non ho fatto in tempo a scansarmi anzi lo spettacolo era così bello e festoso che sono rimasto lì come un palo e in più mi è venuto da agitare le braccia anch'io ma poi era tardi per sottrarmi mi sono sentito sollevato come un salame mentre cantavo il train e ti giuro che un po' mi sono spaventato perché non avevo più il terreno sotto i piedi nella folla del gay pride un po' quel baccanale di lesbiche e transgender mi inebriava mi faceva sentire uno di loro dal resto non mi potevo più muovere e scusa giano e cosa c'entra questo con la liberazione ma niente figliolo solo per dirti quanto darei oggi per essere stalitolato dalla folla per bagnarmi nella calca come diceva baudelaire per sentire addosso a me l'odore della gente sentirmi trascinato braccia e gambe come un tappo di sughero sulle onde del mare che 25 aprile è se fra me i miei compagni ci sono mura più invalicabili di quelle di berlino montagne di mascherine non riciclabili e metri e metri di sicurezza hai ragione giano gli dico io speravo che questo fosse il giorno della liberazione dalla corona unita contro di noi e invece non ci verrà mai più da dire via dalla pazza folla la folla non è né pazza né sporca e l'isolamento che ci sporca